Caro diario, dopo questa stressante giornata, finalmente un po' di pace. Passeggio da sola, nel cielo quasi scuro, con il mio taccuino in mano. Le stelle iniziano a brillare lontanamente. L'aria frizzante di marzo mi pizzica il viso, come una rassicurante carezza. L'odore della terra fresca e umida, al quale non avevo mai fatto caso, mi fa apprezzare questa vita. Che giornata! Nella pace di questo imbrunire la rivivo. Ogni giorno è come se fosse domenica. La mamma e il papà sono a casa, le loro aziende hanno chiuso per un po' e le scuole sono chiuse. In cucina, al mattino, si fa colazione tutti assieme. Ognuno di noi si lava spesso le mani, i baci si mandano, le coccole si evitano. La paura c'è e si percepisce anche in casa. Mamma e papà cercano di sdrammatizzare la situazione, anche se ogni volta che accendiamo la televisione è un bollettino di guerra. Papà si dedica al giardinaggio. Il giardino ora è perfetto. La primavera si fa vedere, i fiori sbocciano e le piante germogliano. Mamma lava le tende, riordina, pulisce. Ognuno cerca di impiegare il tempo della giornata nel migliore dei modi, proprio per non pensare. La spesa l'abbiamo fatta la scorsa settimana ed oggi abbiamo provato a fare il pane. Delizioso! Oggi era anche la festa del papà ed io ed Alice abbiamo preparato le crepe per festeggiare, anche se non ci sarà il regalo. Trascorro le giornate tra i compiti, qualche uscita in giardino e le videoconferenze con i professori. Tra l'altro, stamattina sono anche stata interrogata in grammatica. Che strano. Interrogata in quarantena, in videoconferenza. Me lo ricorderò. Oggi il sole splendeva, faceva caldo, ma quando esco in giardino la cosa che più mi colpisce è il silenzio. Non ci sono auto, nessun rumore. Le giornate sono lunghe. Vorrei passeggiare, incontrare le mie amiche, andare in bicicletta, andare a scuola, ma non si può. E così, caro diario, oggi pomeriggio mi sono sentita su WhatsApp con le mie amiche. Abbiamo riso e scherzato. Pensa che mia cugina mi ha fatto una videochiamata di gruppo con i nonni ed ognuno ha fatto finta di essere in un paese diverso. Io ero a New York, i nonni a Formentera e mia cugina alle Maldive. Cosa non si fa per passare il tempo? Anche i nonni sono diventati tecnologici, non ci si crede. Sai, ringrazio Dio di avere una sorella. In queste giornate con lei è tutto più facile e la compagnia non mi manca. Ah, abbiamo anche giocato a carte, ormai lo facciamo spesso, e sono diventata proprio brava a scala 40, sempre il 40 di mezzo. Non avrei mai pensato di dover passare le mie giornate in quarantena, ma bisogna, per il bene di tutti. Tra l'altro, oggi una cosa mi ha colpito molto. Ho visto al telegiornale tantissimi camion militari trasportare molte bare di persone che hanno perso la vita per questo maledetto virus. Sì, maledetto. Non potevo credere ai miei occhi, eppure succedeva veramente. Caro diario, come ha detto il presidente Conte, dobbiamo stare distanti oggi per abbracciarci più forte domani. Speriamo sia così. Speriamo che la situazione si risolva. Ho paura, paura per i miei genitori, paura per i miei nonni, paura. Sinceramente, speravo in un anno più sereno del precedente. E così alzo gli occhi al cielo e chiedo al mio angelo di proteggermi e di proteggere tutti noi. E sono convinta che lo farà, perché lui ci vuole bene. A domani, caro diario. La cena è pronta. Aurora.